Sia lodato Gesù Cristo. Fratelli e sorelle, oggi celebriamo la festa dell'Epifania del Signore, cioè la manifestazione del Signore al mondo. E i protagonisti in questo giorno sono i re magi che vengono da lontano per adorare un bambino, un re. I re magi erano dei studiosi, studiavano le costellazioni, le stelle. Non soltanto studiosi, ma erano credenti, credevano in Dio. Allora si sono accorti, secondo i loro studi e anche la loro fede, che il Messia, il Re, era nato. Abitavano posti diversi, però guidati, direi, dallo Spirito di Dio, si sono ritrovati insieme sulla strada per andare ad adorare il Figlio di Dio, tutti guidati dalla stella. Mentre allo stesso momento, fratelli e sorelle, in tutta la terra di Israele non si accorgono che il Messia è nato. Soltanto i pastori che hanno ricevuto l'apparizione degli angeli si recano nella grotta il giorno della nascita del bambino per adorarlo. E quando i pastori, che sono stati i primi adoratori, i primi sono Maria e Giuseppe naturalmente, li mettiamo un po' a parte, quando i pastori adorarono Gesù, sono ritornati cambiati dentro. Hanno provato qualcosa che non saprei descrivervi. Solo un adoratore del Santissimo Sacramento vi può già accennare qualcosa. In Israele non hanno capito che è nato il Salvatore, il Messia. La scrittura che conoscevano a memoria, che gli scribi conoscevano, aveva detto benissimo che nascerà questo bambino a Betlemme. Tutto era chiaro nella scrittura. Ma quando si realizza questo momento, non hanno saputo comprendere, collegare. Come oggi. Possiamo dire in quel tempo la tenebre ricopre la terra, nebbia fitta avvolge i popoli, ma su di te risplende il Signore, la sua gloria appare su di te. Ci dice il Signore per bocca del profeta Isaia nella prima lettura. Anche oggi, fratelli e sorelle, la tenebra ricopre la terra, c'è una nebbia fitta che avvolge i popoli. I popoli oggi non sanno riconoscere il tempo che stiamo vivendo. Vivono nella distrazione, cercando a guadagnare la loro vita, a godere della vita, a cercare i piaceri mondani. Non si accorgono che abbiamo Gesù, che Gesù è già venuto, che il Salvatore è già venuto. Non vogliono neanche sentire nominare il nome di Gesù, neanche parlare
della dottrina dell'insegnamento di Gesù. Hanno la rabbia addirittura quando sentono parlare di Gesù. Sì, sono fuori della Chiesa, però anche all'interno della Chiesa assistiamo praticamente alla stessa cosa. La stessa tenebra che ricopre la terra non risparmia la Chiesa. La nebbia fitta che avvolge i popoli avvolge anche la Chiesa, fratelli e sorelle. Ecco perché in questo tempo, fratelli e sorelle, vi chiederei di ritornare a leggere i libri buoni per studiare come i re magi studiavano. Dai loro studi scoprirono che il Salvatore è nato. Non rimaniamo nell'ignoranza, dobbiamo studiare e pregare per sapere interpretare bene il tempo che stiamo vivendo, comprendere questo tempo come un tempo di grazia che il Signore ci sta donando. Perché se siamo distratti ci comporteremo allo stesso modo come gli abitanti di Betlemme, di Gerusalemme, di Nazareth, gli abitanti della Galilea, della Samaria e della Giudea. Ci comporteremo allo stesso modo, non conoscendo il tempo della visita del Signore, perché il Signore ci sta visitando. I re magi vengono da lontano, sfidano il freddo dell'inverno, viaggiano giorno e notte. Non ci sono alberghi come noi ne abbiamo oggi. Pernottano anche fuori, all'aria aperta. L'importante è di andare ad adorare il Figlio di Dio che è nato. E tu adori Gesù? Hai tantissime possibilità per adorare Gesù. Non hai da sfidare l'inverno. Esci da casa tua con un buon cappotto che ti riscalda, stai bene, in casa tua fa caldo, la casa è riscaldata, metti il cappotto, prendi la macchina e vai in chiesa e ti lamenti che non hai tempo di adorare. Non fai 50 km a piedi per andare ad adorare. Fratelli e sorelle, viviamo oggi, abbiamo tutte le comodità. Malgrado le comodità che abbiamo, non vogliamo adorare. Una cosa strana. La settimana scorsa ho parlato, vi ho invitato all'adorazione. Ma quanti ho trovato in chiesa alle 9 quando sono arrivato adorando Gesù? Quanti ho trovato in chiesa? Avete sempre delle scuse per non adorare Gesù. Praticamente vi comportate come gli israeliti quando Gesù è nato. Non lo hanno riconosciuto, non lo hanno adorato. Gesù stava in mezzo a loro, ma non lo hanno riconosciuto. Chi non sta adorando Gesù significa che non lo riconosce, non lo ama, non lo sente quella bellezza, quella gioia di stare anche in silenzio davanti a Gesù, guardandolo così negli occhi.
come lo guardavano i pastori, i magi, i re magi, senza dire niente davanti a Gesù. Perché quando sei davanti a Gesù, Gesù ti cambia, Gesù lavora dentro di te. Anche quando non stai dicendo niente. E da solo con la mascherina nel ristorante si abbassa la mascherina, si mangia, il virus non circola più. Bravo.
Fratelli e sorelle, dovete avere lo Spirito Santo che vi guida, che vi aiuta a discernere le cose in questo tempo che stiamo vivendo. I re magi chiedono l'informazione, gli danno l'informazione. Erode si è sentito turbato nel suo cuore, non lo ha espresso. Ma come mai io sono re? C'è un altro che nasce e un altro re ancora. E loro vanno ad adorare un bambino. Io sto qua. Dovevano venire ad adorarmi. Fratelli e sorelle, togliete il protagonismo. Io. Sempre io. Il protagonismo. La gelosia. Il non volere che gli altri crescono, gli altri diventano come te. Pensare che sei il primo e l'ultimo sulla terra. Pensare che sei il punto di riferimento di tutto. Questa idolatria del tuo io che ti spinge anche ad uccidere. Alcune donne uccidono i bambini nel grembo materno perché non vogliono un essere umano che viene a disturbare la loro vita. Alcuni eliminano gli avversari in tutti gli ambiti della vita. Non ci deve essere un avversario. L'avversario è da eliminare. Bisogna infangarlo. Bisogna distruggere il suo onore, così io rimango sempre in prima fila. Non devono parlare in bene di qualcun altro, devono soltanto parlare bene di me. Il sentimento di Erode, lo spirito cattivo di Erode che sta in molti di voi, hanno questo spirito erodiano e spirito cattivo, che non vuole il bene degli altri, il progresso degli altri. Questo spirito cattivo che sta in molti di voi, chiedete l'esorcismo di questo spirito in questo giorno. Pregate davanti al presepe per chiedere di essere liberati da questo spirito. I re magi non si stancano. C'è la difficoltà, cercano la soluzione con il Signore e la trovano. Quando gli dicono che il bambino deve nascere a Betlemme, subito escono da Gerusalemme verso Betlemme e subito vedono la stella. Seguendo la stella arriva fino alla casa dove c'era il bambino e entrano e adorano il bambino Gesù. Era la loro gioia adorare il bambino Gesù, fratelli e sorelle. Noi abbiamo, come ve l'ho detto, tutte le facilità, perché non adoriamo il Santissimo Sacramento ogni giorno. Se voi adorate, decidete di adorare Gesù ogni giorno, almeno un'ora, non avrete la paura di tutto ciò che sta succedendo. Se avete la paura, siete paurosi, significa che non adorate Gesù. Gesù non lavora in voi. Gesù non vi ha cambiato. Gesù non vi ha concesso la sua grazia. Se avete paura delle misure di restrizioni, avete paura della morte perché voi dovete vivere 500 anni su questa terra. Non dovete mai morire, non esiste il paradiso per voi, la vita è su questa terra soltanto. Ecco perché desiderate vivere per sempre. Anche senza denti in bocca volete vivere, non potendo più camminare dovete vivere, con pannoloni tutta la vita dovete vivere su questa terra. Fratelli e sorelle,
Amate l'adorazione. Amate l'adorazione di Gesù e Eucaristia. Noi abbiamo Gesù e Eucaristia oggi. Pregate davanti a Gesù e Eucaristia. Tutti questi problemi che abbiamo, perché ne abbiamo? Perché non vogliamo pregare, perché non vogliamo convertirci, perché vogliamo ritornare alla vita di prima senza cambiare la nostra vita. Vogliamo che finisca la pandemia, ma non vogliamo finire il nostro peccato. Non vogliamo convertirci, non vogliamo ritornare a Dio, non vogliamo pregare. Vogliamo una cosa e il suo contrario allo stesso momento. Non vogliamo proclamare la regalità di Gesù. Vogliamo finire questa pandemia, ma non ci impegniamo nelle preghiere. Non proclamiamo giorni di digiuni e di preghiere. Ci vuole proclamare giorni di digiuni e preghiere, tutta la Chiesa universale. Proclamare giorni di sacrifici. Digiuniamo, dormiamo tutti a terra. Abbandoniamo un peccato particolare che stiamo commettendo. Certamente il Signore verrà al nostro incontro. Ma non si fa niente di tutto questo. L'unica cosa da fare sono le misure da prendere per preservarci dal contagio. Basta. Niente misure di preghiera, niente misure di conversione e di pentimento universale. Niente misure di pentimento nazionale o diocesano. Ma pensiamo soltanto che toglieremo questo virus con i nostri mezzi umani, dimenticando che c'è Dio. Dimentichiamo che c'è Dio perché non crediamo neanche più in Dio. Ecco perché non facciamo neanche riferimento a Dio, perché Dio non esiste più. Tutto ciò che facciamo è la facciata soltanto per salvare le istituzioni, per salvare il nostro posto, basta, per conservare, per mantenere i musei, le chiese musei che sono diventate musei. Non le chiese vive dove Cristo è presente, vivo. Fratelli e sorelle, finisco dicendovi che Gesù è presente in mezzo a noi. Gesù è presente, dobbiamo andare a trovarlo, lasciare la casa nostra, le nostre abitudini, il nostro comportamento, le nostre comodità per trovare Gesù, cioè lasciare la vita passata del peccato. E troveremo Gesù, e Gesù è la soluzione di tutti i nostri problemi. Togliete la paura, togliete questa cosa che si chiama paura, andate avanti contando sul Signore in questi tempi. Vivete nella grazia di Dio. Non lo sai di che cosa sarà fatto il domani, non lo sai. Vivi nella grazia di Dio. Stiamo vivendo un tempo bellissimo, un tempo della vita di Dio, un tempo delle grazie. Se vuoi attingere alle grazie di Dio, potrai attingere. In questo tempo bellissimo che stiamo vivendo, potrai anche non morire ma ritrovarti in paradiso. Anche questo può succedere in questo tempo. Come può succedere che te ne vai prima e vai sempre in paradiso. Noi siamo creati per il paradiso. Desiderate il paradiso, fratelli e sorelle, non la terra. La terra è limitata. Anche la terra, dice San Paolo,
aspetta la redenzione di Dio. La terra non è più quella terra che creò il Signore nel giardino di Eden, quando ha messo Adamo e Eva prima del peccato. Non è più quella terra. Noi aspettiamo cieli nuovi e una terra nuova, dove non ci sarà più la malattia, le sofferenze, la disobbedienza, l'invecchiamento, la morte, dove regnerà soltanto l'amore. E mettete questa terra nuova nella vostra testa come lo scopo, il fine ultimo delle cose che dovete cercare. Entrare in questa terra nuova e nei cieli nuovi che il Signore ha preparato per te. Non sono veggente né profeta, forse questi tempi si stanno avvicinando. Preparati, adorando. Sia lodato Gesù Cristo.